Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotess. Ho creato una nuova poesia dal titolo Amica Terra. Spero che dopo la spedirete a tutti i vostri contatti Whatsapp. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo Amica Terra perché secondo me a volte la trattiamo male, la sporchiamo, buttiamo carte per terra, gettiamo plastica nel mare, lo smog per strada. Quindi la trattiamo male la terra, ma secondo me la terra merita molto perché ci ospita, ci offre la natura. Dovremmo avere un'ottima condotta verso di lì. Invece abbiamo uno stile contrario alla norma. Ci comportiamo male e non siamo persone decenti a volte perché facciamo così che noi dobbiamo fare. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Amica Terra. Rubinetti aperti di acqua, carte gettate per terra, plastica gettata nel mare, smog per strada in città. Carte gettate a terra, sigarette spente nel mare, ma davvero la nostra cultura è quella di sporcare? L'Amica Terra merita molto perché ci ospita e il rispetto di ogni persona dovrebbe essere di ottima condotta. L'Amica Terra merita il rispetto perché ci ospita e invece di inquinarla dovremmo amarla e onorarla. Grazie e spero la spedirete a tutti i vostri contatti Whatsapp. Arrivederci. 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 Arrivederci.